Poco dopo ci affianca la quattrocentesca chiesa dedicata a San Nicolò, patrono dei naviganti. Volgendo lo sguardo alla riva opposta, notiamo Palazzo Zoglio e proseguendo verso Miraporte, Palazzo Bonfadini. Risalendo la vecchia ansa del Naviglio, scorgiamo numerose ville, tra cui Villa Principe Pio, che ci ospita. Avvicinandoci al centro, possiamo vedere le tracce delle vecchie chiuse inserite nel sedime della piazzetta di Miraporte. Ritornando nel nuovo ramo del Naviglio, attraversiamo le chiuse di Miraporte, costruite intorno al 1930 per abbreviare il tratto di navigazione. Usciti dalle chiuse tra gli alberi secolari si nota Palazzo Querini Stampaglia. Proseguendo la navigazione verso Oriago ci fanno da cornice la settecentesca villa Vidmarezzonico Foscari e sul fronte opposto le barchesse e il parco di Villa Valmarana. La villa fu demolita nei primi anni del 1900. Affacciato sull'ansa sinistra del Naviglio incontriamo Palazzo Moscheni. Giunti a Oriago, notiamo sulla destra l'antica piazza delle Gambarare, ora piazza Mercato. Sempre sul lato destro si scorge il campanile originario della chiesa di San Pietro, demolita nel secolo scorso. Dopo qualche metro sono chiaramente visibili Villa Gradenigo, risalente al Cinquecento, e Villa Mocenigo, edificata nella seconda metà del Seicento. Successivamente, sulla riva sinistra, si trova la chiesa di Santa Maria Maddalena, alla cui destra troviamo Palazzo Moro, sulla cui facciata è affissa un'incisione ottocentesca dei versi della Divina Commedia riguardanti Mira. Subito dopo il ponte, sulla stessa riva, troviamo l'ex Cinema Teatro Italia, edificio Liberty degli anni 20, oggi biblioteca comunale, seguito dalla settecentesca Villa Allegri. Continuando il nostro itinerario, dopo qualche centinaio di metri e sempre sulla riva sinistra, troviamo il cippo che nel XIV secolo segnava il confine del territorio tra Padova e la Serenissima. Il cippo, che è uno degli ultimi rimasti, dà il nome alla località, conosciuta infatti come Oriago Termine. Più avanti svetta un'alta ciminiera, testimone ancora oggi dell'antica fornace Perale.
Superato il centro abitato, lo sguardo si immerge nel verde della campagna che ci affianca nel nostro navigare fino a Malcanton, località che deve il suo nome all'ansa creata anticamente dalle acque impetuose del Brenta. Il corso d'acqua, infatti, compiva una stretta curva a forma di S, che fu interrata e deviata attraverso gli interventi idraulici operati dalla Serenissima, realizzando un rettilineo per facilitare la navigazione. A ridosso dell'abitato di Malcontenta incontriamo Villa Foscari, detta la Malcontenta, opera cinquecentesca di Andrea Palladio, voluta da Nicolò e Alvise Foscari, è ancora oggi di proprietà dei loro discendenti. La affiancava una barchessa purtroppo demolita. Arrivati in località Moranzani troviamo alcune testimonianze della Repubblica di Venezia, la lapide sul ponte Canale Pensile e le antiche chiuse usate per il trasporto dell'acqua dolce fino a Venezia. Si trovano a pochi metri di distanza le chiuse ancora oggi utilizzate per la navigazione. Questo è l'ultimo tratto del fiume prima che il Brenta sfoci in laguna a Fusina. Nel bacino di Fusina è presente un cippo di conterminazione lagunare della Repubblica di Venezia. La stessa città di Venezia da qui è molto ben visibile. Nel Settecento l'abate Juan Andrés descrive così al fratello Carlo il viaggio lungo la Brenta. Non ti puoi immaginare che delizia sia spostarsi per quella amenissima riva chiamata Brenta.